Sì, stiamo bene. Ricevuto, me ne accerterò. Saremo lì presto. Che cosa ha detto? Ho le coordinate del punto d'incontro. È vicino. Preggiti forte! Cercano di eliminarci! Sì, ci sento! Lo sa Dio come faremo uscire da qui! Sì! Sì! Tieniti a me! Oh mio Dio! Jake! Questa città sta andando all'inferno. Ehi, spara a quel coso! Inizia a fare male davvero! La prossima ruba una limousine! Tieniti più forte che puoi! Oh mio Dio! No, bludgera! Jake! Ah, vediate! Dagnazione! Morreggerò ancora! Sì, che puoi! Sto arrivando! Tutto ok? Sì, bella presa! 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 L'elicottero è tornato! Sì, bella presa! Il bastardo ci aspettava! Tieni duro! Sì, bella presa! Sì, bella presa! Sì, bella presa! Sì, bella presa! Sì! come se non avessimo problemi attenzione ecco fatto resiste Tutto bene? Sì, bene Avanti Ma guarda, ci sono anche Redfield e i suoi Boy Scout Jake! La squadra di Chris ci aiuterà Non ci serve il loro aiuto e non gliel'ho chiesto So che non ti piace ma se Chris fosse qui Va bene, va bene Basta con Redfield, non ne posso più Non sanno con chi hanno a che fare È ora di farglielo scoprire No! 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 Grazie a tutti. Stiamo sterminando. Faremo piazza pulita in un attimo. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. So cosa può fare una motosega. Grazie a tutti. Ora! è tutto tuo! Prendi questo pezzo di merda! Ha funzionato? Credo sia morto. l'acqua è morto. Ehi, americano! Prendi questo pezzo di merda!